Salve ragazze, è la vostra Fidia bionda che vi parla. Torniamo alla normalità. Allora, Madonna, sono troppo bella con questa parrucca bionda. Ho sempre desiderato avere i capelli biondi, ma penso che non mi stiano per nulla bene. Guardate un po' questa ciglia gigantesca scura, ecco, è quello il problema. Non sarò mai una perfetta bionda, ma questo tutorial aiuterà anche le more a diventare bionde. Sì, perché ci sono dei trucchi, dei colori più che altro, che possono farvi immergere in quel mondo di biondume. Io in particolar modo in questo tutorial ho usato questa palettina, che è una palettina ultra ultra shimmer, tranne per il nero che è matte, che penso sia perfetta per tutti le persone che hanno i capelli biondi e gli occhi azzurri, perché è in perfetto accordo con i loro occhi e con i loro capelli. Io ho voluto provarla su di me e diventare bionda per un giorno. Il trucco è molto carino, dato che ho la videocamera nuova, adesso ve lo zoomo e dovrebbe vedersi benissimo. Datemi conferma. Il trucco, oltre a essere per bionde, è anche molto semplice da fare. Più mi guardo, più penso che questa parrucca sia proprio bella. È anche lunghissima, tra l'altro. No, è davvero carina. Vi linko sotto il video il sito dove l'ho presa. Ed è, no, è spettacolare. Davvero spettacolare. Mi piace tantissimo. Ok. Miei care more, o miei care bionde, diventerete una perfetta bionda. Oggi impareremo a diventare una sexy bionda, anche se si è more. Prima cosa, mettere una base sull'occhio, una base neutro. Sfumarla. Io per diventare una sexy bionda, oltre ad avere questa stupenda parrucca, userò anche questa palette, che è una palette con toni freddi, ultra shimmer, tranne il nero, che è matte. Vi metto il link del post dove ho sbocciato e descritto questa palette. Trovo sia adatta per tutte le bionde in ascolto, ma anche per le more che vogliono diventare bionde. Inizio subito con il colore argento, che è questo. Prelevo un po' di colore e lo metto su tutto l'occhio. Prendo questo blu, molto molto shimmer, e lo passo nell'angolo esterno dell'occhio. Ora vi mostro come. Con un pennello a penna, ovviamente. Poi con un pennello per sfumare, sfumo i contorni di questo blu, senza aggiungere altro colore. Il nero invece della stessa palette, il nero matte, crea una sottilissima linea d'eyeliner che potrebbe essere fatta sia bagnata che asciutta. Io userò il nero asciutto per mostrarvi anche la scrivenza.
Con l'azzurro invece, azzurro sempre molto argentato, che è l'unico colore che non abbiamo usato, cioè questo, crea un punto luce all'interno dell'occhio, nell'angolo interno dell'occhio. Avendo usato principalmente colori shimmer, io eviterei un punto luce sotto l'arcata molto shimmer, quindi userò semplicemente una cipria. Prendo per dare ulteriore profondità il nero sempre con il pennellino e ripasso sulla linea d'eyeliner, tamponando questa volta perché la linea è già creata, dobbiamo solo intensificarla. E alzo alla fine, in questo modo. E sfumo con il pennellino a punta. Sotto passo un po' di nero. L'interno dell'occhio ho pensato di mettere una matita nera, anche se può essere tranquillamente messa una matita blu al posto di quella nera. Io opto per quella nera perché è molto più sexy e da sera. Ora mascara. Faccio l'altro occhio. Gli occhi da bionda sono finiti. Adesso passiamo alle labbra. Allora, posso mettere un rossetto rosso, ma mi sembra un po' troppo aggressivo per questo look tutto shimmeroso. Allora, ho deciso di mettere un balsamo per labbra colorato. Questo è della Sleek. Eccolo. Della collezione Mediterranea Monte Carlo, il numero 966. E un picchietto con le dita, senza troppi fronzoli, perché noi bionde siamo un po' frivole. Ovviamente scherzo, eh? Questo darà solo un velo di colore, ma da vera bionda. Per avere un effetto glossy, uso lo stesso balsamo che sembra di un colore intensissimo, ma non lo è, sulle guance, picchiettandolo in questo modo e sfumandolo. Potete notare che non ha un colore aggressivo, ma dà soltanto una lieve luminosità. Ho già fatto prima il contouring, quindi adesso non mi soffermo a farlo. Ed eccoci pronte per sfidare tutte le more.